cambiarono il corso e la storia segnando 2 gol, però tornando a noi si tratta della semifinale tra Manchester United e Juventus, che venne vinta dalla squadra inglese per 3-2. Peraltro anche in questo caso sembrava smarrita, in quanto la partenza dei bianconeri fu al fulmicotone, nel senso che nei primi 11 minuti, grazie a Pippo Inzaghi, la squadra di Torino segnò 2 gol, al sesto e all'11° minuto. In 10 minuti però, e dopo un'altra occasione salvata sulla linea da Joop Stam, il difensore quasi calvo olandese che poi abbiamo visto con la maglia della Lazio qualche anno dopo, si portarono sul 2-2 dal 24° al 34° minuto. I 2 negretti, diciamo, i 2 colored del Manchester United, erano 2 gol di Roy Keane e Dwight York. Uno dei 2 era appunto un colored che ricordiamo con la maglia dell'Aston Villa anche di Trinidad e Tobago. Si portarono sul 2-2 e questo già dava, dopo l'1-1 dell'andata, già dava la qualificazione ai Diavoli Rossi, però non era una vittoria, era un pareggio. 2-2 che poi divenne, dopo un palo nel primo tempo ed un altro nella ripresa di Roy Keane e di Dwight York rispettivamente, anche una vittoria. All'83°, quindi al 38° del secondo tempo, Andy Cole portò in vantaggio appunto i Diavoli Rossi e decretò la vittoria degli stessi. Fu la prima vittoria appunto del Manchester United in Italia, è accaduto 17 anni fa come vi ho detto, e questo completava in quell'anno, mi dispiace devo dirlo come chiosa finale, anche un Italian job da parte dei Diavoli Rossi stessi, in quanto nel turno precedente dei quarti di finale avevano eliminato l'Inter vincendo 2-0 al Old Trafford, una doppietta di Dwight York, e pareggiando 1-1 a Milano con reti di Ventola e Paul Scholes. E questo appunto ruppe, diciamo, una specie di sortilegio negativo del Manchester United, che in queste 2 partite è riuscito prima a non perdere in Italia, per la prima volta contro l'Inter non uscì sconfitto, e a vincere appunto contro la Juventus per la prima volta nella sua storia in Italia. E nonostante tutto era sempre andata così, nonostante appunto la storia gloriosa, diciamo, del Manchester United, che diciamo nacque un po' da lì, diciamo, l'età dell'oro attuale che si è chiusa, se vogliamo, nel 2010 con la semifinale contro il Bayern Monaco, quella che poi portò l'Inter al triplete, iniziò lì. E secondo me anche quella partita fece capire non solo a me che dopo il ban dell'Eisel e il riadattamento tecnico-tattico del calcio inglese negli anni precedenti, pure con qualche vittoria soprattutto dell'Arsenal, poteva diventare nuovamente competitivo. Diciamo, fu una partita fantastica che comunque fece capire che il lavoro, diciamo, la strada intrapresa dal calcio inglese, anche se non era poi così, virgolette, inquinato, se mi passi il termine, da giocatori stranieri, la strada intrapresa dal calcio inglese era quella giusta. Io avrei finito. Questo, scusami un attimo, questo non farà piacere al nostro amico Michele Picchioni, però insomma
mi andava di fare questo. Poi lui è molto rispettoso verso il calcio inglese, sicuramente non gli dispiacerà più di tanto. No, lui l'unica cosa che odia è l'Inter, quindi nei confronti dell'Inter non è minimamente rispettoso, ma comunque non importa. Si capisce da quello che scrive. Io non rispondo mai per evitare discussioni inutili. Dunque, facciamo la nostra prima pausa musicale, direi, sì, senz'altro. E poi ci ritroviamo a parlare del Gran Premio di Cina di Formula 1, dove si è visto finalmente, dopo tanto tempo, secondo me, un po' di spettacolo. Sì, assolutamente. Seconda parte della nostra trasmissione, ritroviamo Lorenzo Rossi, questa volta in qualità di esperto di Formula 1, ci parlerà del Gran Premio di Cina, terza prova del Mondiale 2016, terza vittoria di Nico Rosberg in questa stagione. Innanzitutto l'hai detto bene,
hai detto Nico Rosberg, non hai detto Cheke, e questo va a tuo, diciamo, come cosa positiva. Sì, effettivamente una partita, una corsa, scusami, dove effettivamente ci siamo finalmente divertiti, anche a causa, tra virgolette, poi ovviamente puoi intervenire, mi avevi detto privatamente che avevi delle domande da farmi, ma certo. chiaramente puoi farlo. Una corsa, come dicevo, dove ci siamo divertiti, io francamente non mi divertivo così, diciamo, dal 2013, dal famoso 2014, dall'arrivo in volata in Bahrain, dove Lewis Hamilton batté proprio fisicamente quasi lo stesso Nico Rosberg in volata, come stavo dicendo, per circa un secondo, arrivarono praticamente quasi in parata, e bene, diciamo, bene così, un Gran Premio dove ci siamo appunto divertiti anche per come sono state rimescolate sostanzialmente le carte, non solo dalla ridicola, peraltro, come dicevamo settimana scorsa, penalità data a Hamilton per il fatto dei motori o power unit, come si dice adesso, in scadenza, diciamo che devono essere usati per un tot, se si rompono prima penalità, ma anche per il fatto che lo stesso Hamilton è stato ulteriormente handicappato, tra virgolette, o diciamo attardato dal fatto che ha avuto una perdita di potenza nel corso della prima qualifica del Gran Premio stesso, e si è dovuto accontentare dell'ultima posizione, e da lì è stato veramente difficile, anche perché poi è stato vittima durante la rimonta di un altro incidente, peraltro non provocato da lui, ma non solo, abbiamo avuto anche, e qualcuno ha malignato, questo non credo che però sia così, che del fatto che Marchionne porti Ella quando è al box. Abbiamo avuto la Ferrari che ha giocato ad autoscontro, si sono praticamente quasi autoeliminati i due ferraristi Raikkonen e Vettel, un errore che secondo me però, pur sapendo che Kvyat è arrivato a tutta velocità da dietro, è un errore di Vettel. Finalmente poi è riuscito lui, con la sua umiltà, ad ammetterlo. Per il resto, chiaro, non ci sono grosse novità. Rosberg sembra tranquillo, io però lo voglio vedere sul veloce europeo. Nei mesi di luglio e di agosto. Visto che ne stai già praticamente parlando, ti faccio la domanda che ti volevo fare, perché si inserisce esattamente in questa parte del discorso. Sono 3 vittorie consecutive di Rosberg a inizio stagione, e la Cabala dice che il pilota che ha vinto le prime 3 gare stagionali consecutivamente ha sempre poi vinto il campionato del mondo. Inoltre sono 6 vittorie consecutive di Rosberg, tenendo conto anche delle ultime 3 della scorsa stagione. Quindi volevo chiederti, a tuo parere, la sicurezza e la superiorità netta con cui Lewis Hamilton ha sempre controllato la situazione in McLaren, in Mercedes, ergendosi comunque sempre a pilota di caratura superiore rispetto a Rosberg, secondo te può essere un attimo in discussione? E secondo te Hamilton recupererà facilmente, o potrebbe iniziare ad avere a sua volta quindi dei dubbi sul fatto di essere tanto meglio del compagno di squadra? Non è una domanda semplicissima, diciamo che ti rispondo forse in maniera un po' lunga, però cerco di estrinsecare il mio pensiero
nel modo migliore possibile e anche meno